Amici, ben ritrovati, eccoci qua, Diversamente Veneto, un altro appuntamento in vostra compagnia. Ma è sempre un grande piacere scoprire il Veneto insieme a voi, infatti questa settimana ne ho fatte di strada per portare a voi le immagini che vedrete oggi. Tra l'altro ho ricevuto tantissimi sms, tantissimi WhatsApp per il diario di Diversamente Veneto. Potete continuare a iscriverci e prenotarlo, cioè appare il numero qua sotto, iscriveteci e lo potete ricevere. Saluto tutti i piccolini che ci guardano, ma anche la nonna Ampelia, guarda che ho letto la tua mail, guarda che ho letto i tuoi sms. E oggi nonna Ampelia li porto al fresco, perché questa settimana di caldo mi ha portato sempre ad andare al fresco a registrare. Ho passato la settimana un giretto a Gaglio sull'altopiano di Asiago, che tra l'altro secondo me ci stanno guardando tutti dalla Piazza Italia, ma non voglio anticiparvi niente, partiamo con questo video, guarda. Denise, ascoltami una cosa, ma l'altopiano, no? Perché poi quando si parla di altopiano si parla sempre di Asiago, l'hockey, perché è famoso per quello, però l'altopiano è anche questo che stiamo vedendo qua adesso. Beh, l'altopiano storicamente è boschi, malghe, montagne, tradizioni. Ultimamente naturalmente sport, come hai detto tu, hockey, sci, ma questi vanno sempre a collegarsi nelle nostre tradizioni, nelle malghe. Adesso appunto stiamo salendo per questa strada e andiamo su un posto per me meraviglioso. Andiamo su una malga dell'altopiano, malga Busafonda. Permesso! L'acqua qua. Serve per lavare gli attrezzi perché bolle più in fretta con la legna del bosco e tutta legna che viene recuperata, ribaltata dalla neve d'inverno. Piante ribaltate, allora andiamo con la motosega, dopo che spacca la legna si spacca e dopo usiamo per fare... Per scaldare l'acqua. Perché fa prima anche andare in temperatura per bollire. E poi si lava gli attrezzi. Si lava gli attrezzi, si lava per terra. Questo è il burro fatto questa mattina. È fresco fresco. Questo è fatto solo con affioramento del latte, è tutto naturale. Ma è per farlo diventare quadrato? Per farlo diventare quadrato, dopo ti faccio vedere. Spieghiamo ai bambini come il burro arriva a quadrato. Sì, adesso lo mettiamo nel stampo, ti faccio vedere. Bisogna mettere nell'acqua bollente? Perché sennò si attacca su tutto stampo, hai capito? Lo schiacciamo bene, adesso quando l'acqua è pulita così, quando si può bere, vuol dire che il burro è bello pulito. Abbiamo già fatto con 3 secchi, l'abbiamo già lavato 2 o 3 volte. Vedi che l'acqua adesso è pulita? Sì. Allora il burro si può mettere nel stampo e venderlo, hai capito? Se sapete la morbidezza di questo burro... Ecco, questo è fatto. Ecco qua, questo è il burro appena fatto. Vedi? E qua cosa stai facendo? Sto facendo il formaggio. Ma in una malga c'è una stagione di lavoro o si lavora tutto l'anno? In una malga c'è una stagione di lavoro. Questo si chiama spino, è taglia e formaggio. Ma è anche caldo? Beh sì, bisogna scaldarlo il formaggio. Il latte bisogna scaldarlo, portare in temperatura e dopo, quando si mette il caglio, dopo c'è la cottura anche del formaggio, no? Come vuoi. Beh, adesso mi dirai se posso fare la malghesa anche a me, setto? La malgara, sì. La malgara si dice? Sì, si può fare. Ma guarda come si muove qua, guarda. Vuol dire che comunque sono quasi buona. Hai voluto toccare, lavorare? Sì. Vieni a lavarti le mani prima di mettere le mani dentro. Sì, sì. Ecco, prendi il sapone. Questa è una palla, vedi? Vai. Va dentro qua. E strucca. Che fatica! Bisogna struccare finché va via tutto, Francesco? Sì, ma non occorre che lo schiacci tanto forte. E così
adesso resta un po' qua e poi va lì, andrà nella... Domani andrà in salina. Ne sale, acqua salata, questa è tutta acqua salata, viene salato, vede, questo è il formaggio pressato. Resta qui per 3 giorni, resta qui dentro. 3 giorni. E portiamo dentro in magazzino. Ragazzi, il paradiso dei formaggi. Ma qua c'è tutti i formaggi che fai, tutti i tipi di formaggi, quello che vuoi. I 3-4 tipi che faccio io. Questa c'è la data di produzione, c'è il lotto. Qua invece noi abbiamo la ricotta che sta venendo su. La ricotta deve avere 80 gradi, infatti ci sono sui muri questi termometri. 83, ci siamo quasi, dai 80 ai 84, la ricotta viene su. Questa è la ricotta, sì, si fa vedi? Così si fa? Sì, vai dentro. Vado? E vengo su? Sì. La mettiamo dentro qua, questa è tutta ricotta, vedi? Sì, queste qua sono già asciutte, cestiello pieno, è diventata ricotta. Oh Manu, ma cosa stai facendo qua? Ciao. Mamma, ma sai che questo profumino qua l'ho detto alla mano? Profumo, il formaggio è buono, però i dolci della mano. Sì, ma c'è sempre il nostro burro comunque dentro. Ah sì? Sì. Ma dai, cosa hai fatto Manu qua? Oh, sto facendo 3 dolci con l'impasto è uguale, molto morbido. Una con le fragoline di bosco, l'altra con i mirtilli freschi e con gli amaretti. Ma ha un profumo già da crudo, non osi mai... Francesco, te sì che ti tratti bene, vero? Ma guarda te che profumino. Allora adesso finché i dolci si cucinano o si cucinerà, se vuoi assaggiare un po' dei nostri prodotti. Cosa abbiamo qua? Qui abbiamo i salami, la soppressa. Ma tutto abbiamo fatto 3 da tipi voi? di formaggi. Questa è la soppressa che facciamo noi con i nostri maiali che abbiamo qui, che sono alimentati con il siero avanzato dal formaggio e i maiali sono in fondo qui fuori. Ma dai. Cin! Alla vita Francesco. Alla vita di Maiga. Alla vita di Malga. Ben ritornati amici ed eravamo a Gaglio, che fame che mi è venuta, però a questo punto io vi presento il mio ospite in studio oggi con me il mio caro amico Denis. Denis, benvenuto, come stai? Ciao Jesus, bene, grazie dell'invito, sono veramente felice di essere qui in studio con te. Mi fa piacere, hai visto che filmati, che incredibile il vostro altopiano, vero? Perché tra l'altro tu sei un innamorato anche dalla storia del vostro altopiano. Sì, io essendo nato appunto in altopiano e arrivando da una tradizione familiare altopianese, sono innamorato dell'altopiano, della natura e della storia appunto della mia terra. E di storia lì ne ha tantissima da raccontare, perché a partire di queste tradizioni che abbiamo visto, Francesco comunque è un ragazzo giovane e porta avanti questa tradizione della vita di Malga, che io mi sono divertita, ma non è una vita semplice, vero? Sì, non è semplice, una giornata come abbiamo fatto noi si passa volentieri, è divertimento, ma tutti i giorni è veramente dura, anche perché dobbiamo calcolare che noi abbiamo preso una bellissima giornata, c'era sole, è bello, ma ci sono delle giornate dove piove, dove le cose non vanno sempre bene, il formaggio reagisce e il latte reagisce anche in base alle temperature esterne. Dunque non è facile, ecco. Però comunque la giovane età anche di Francesco fa capire che la tradizione si sta tramandando, perché alla fine... Sì, per fortuna sì, alla fine è indispensabile. Se non abbiamo questi giovani che continuano a portare avanti un lavoro millenario, la montagna subirà dei problemi molto, molto grossi e molto importanti. Che tra l'altro hanno detto, tu mi spiegavi che l'altopiano è la più alta concentrazione di malga a livello europeo.
Sì, abbiamo 86 malghe, se non ricordo male, ed è la più alta concentrazione europea di malghe nel territorio dell'Altopiano, che è un quarto della provincia di Vicenza. Abbiamo ben 86 malghe. Un quarto della provincia? È un quarto della provincia come estensione territoriale. Ma guarda te. Ascolta, ricco di tradizione, di storia, ma abbiamo anche una storia legata alla guerra del 15-18 che riporta l'Altopiano a livello... A livello mondiale, diciamo, come ricordo della Grande Guerra, l'Altopiano è stato raso al suolo. I nostri antenati sono andati tutti profughi in pianura e l'Altopiano appunto è diventato un campo di battaglia. Tanti giovani sono morti, giovani italiani e giovani austro-ungarici, francesi, inglesi, americani, perché poi alla fin fine appunto si tratta di mondiali, e tutti ragazzi di 20 anni. E tu mi dicevi che ancora oggi, per quanto riguarda poi i lavori di quelli che lavorano il legno, sì, trovano ancora schegge? Sì, noi abbiamo dei problemi in certe aree, in certi boschi che all'epoca della Grande Guerra sono rimasti non intatti ma in piedi. Sì, all'interno si trovano ancora delle schegge e il problema è per le segherie, e le segherie fanno fatica a acquistare questo legname di queste certe aree, perché appunto all'interno, avendo le schegge, creano dei grossi danni e danni irreparabili alle segherie del legname, e dunque i boscaioli si sono forniti di un metal detector per controllare questi tronchi, perché è loro responsabilità fornire i tronchi apposta alle segherie. Cioè, oltre al lavoro manuale c'è il lavoro tecnologico, questo è il Veneto che mi sono innamorata io. Ma Denis, guardate che spettacolo, noi siamo stati anche in alto e guarda cosa è venuto fuori, guarda il video che ti faccio vedere dalla nostra visita che abbiamo fatto dall'alto. Ascolta, ma allora praticamente qua io riesco a vedere tutto l'altopiano? Da qua vedi quasi tutto l'altopiano. Di là abbiamo le vette più a nord dell'altopiano e della provincia. Abbiamo l'Ortigara, che è quel cucuzzolo sulla destra. Ma l'Ortigara è quello che mi dicevi che sono stati quanti morti? Lì ha fatto in una settimana, hanno fatto circa sui 22.000 morti. È proprio una battaglia, una settimana. E lì è stato un campo di battaglia, soprattutto nei primi anni di guerra. Si vede Cima 12, che è la vetta più alta della provincia di Vicenza, delle Prealpi Venete, che è quella fatta a piramide, quel cucuzzolo. Cima Trentin, il Portule. Poi man mano si scende verso sud e si arriva sul Monte Zebbio, che è quello un grande teatro della Grande Guerra. Il Monte Verena sullo sfondo, dove c'è il Forte Verena. La Malga delle Onghere, tutta la zona delle Onghere, e sotto vediamo i centri abitati. Si vede benissimo il primo sotto è Gaglio, Asiago con l'ossario, si vede bene l'aeroporto, poi man mano si vedono tutti i campanili, lì c'è Campo Rovere, si vede Roana, Mezzaselva. L'altopiano ha avuto comunque questa storia della Grande Guerra che ha reso al suolo tutto quello che c'era. Però prima abbiamo passato, che poi vediamo prossimamente, il Sentiero del Silenzio. Tu mi dicevi, no, che questi soldati, cioè quella storia che mi dicevi della testa. Allora veniva fuori che spesso e volentieri si incontrano lungo le trincee dei manufatti, si incontrano delle targhe, e quelle venivano fatte o comunque venivano, come posso dire, comandate dagli ufficiali per tenere sempre sotto lavoro i soldati. I soldati non dovevano avere troppo tempo per pensare a quello che avevano vissuto nella guerra, perché questo era un rimurginare, no, delle atrocità che spesso gli portavano a denegare la guerra e a voler scappare. In questo caso vediamo sopra questo stipite di galleria, si vede c'è una scritta fatta a mano: Primogenio, 372esima centuria, Milano. Allora, come vedi, questa è una trincea fatta nella prima guerra mondiale, scavata tra i Carren, proprio i Carren, no? Delle rocce dell'altopiano. Vedi lì c'è una galleria dove si ricoveravano quando scoppiava le bombe.
Questi sassi sono naturali? Questi sassi sono naturali, questi sassi riesci a leggere le aree geologiche. Questi erano sotto il mare, vedi tutte queste fasce. Sì. Guarda, vieni di qua. Esatto, vedi che quelle sono le varie epoche geologiche. Questi sono dei fossili? Esatto. Ascoltami, a proposito di fossili, so che qua sull'altopiano avete un museo incredibile, giusto? C'è un museo, uno è a Gaglio, piccolino, e poi c'è il museo dell'acqua che si trova ad Asiago, dove viene un po' rappresentata tutta la poca acqua che abbiamo in altopiano. Ma ascolta, anche a Roanna? A Roanna c'è il museo della guerra. Praticamente questi animali, praticamente il formaggio che mangiamo di Malgas, questi animali sono in questa beatitudine. Esatto, giusto? Non a caso il formaggio viene buono, sia perché appunto il malghese ha l'arte, no? Ha l'arte millenaria di fare il formaggio. La nostra adesso dell'arte casearia dei bovini arriva da quella casearia delle pecore. Questo è per i bambini che mi seguono. Questo è il cavallo di Pippi Casalunga e lo si trova solo sull'altopiano di Asiago. Bene, cari amici, ben ritornati. E oggi, come vi ho detto, vi ho portato sull'altopiano di Asiago a Gaio e ci fa capire quante meraviglie noi abbiamo nel nostro territorio. Non serve andare lontano per prendere un po' di fresco, giusto Denis? Giustissimo, hai pienamente ragione Jesus. Come hai visto abbiamo visitato una malga dove si fa il formaggio e poi siamo saliti sul Monte Melete in quota dove si può ammirare tutto l'altopiano. E su lì c'è anche le tracce della guerra del 15-18. Quello è stato uno dei punti fondamentali, diciamo, e più feroci della Grande Guerra. Si è combattuto nell'Ortigara nei primi anni, poi ci si è spostati appunto dove eravamo sul Monte Melete. E infatti abbiamo visto trincee, abbiamo visto buche di granate, abbiamo visto appunto qual è stata l'atrocità della guerra. E per non dimenticare, Denis, io so che da voi c'è un sentiero che fra poco facciamo vedere ai nostri amici, meraviglioso. Raccontami due cose di quel sentiero. Sì, si chiama Sentiero del Silenzio, nella zona più a nord di Gaglio, adattissimo alle famiglie. È stato fatto apposta per far meditare, diciamo, sull'atrocità della guerra i più giovani, le famiglie, i genitori e magari creare anche un po' delle discussioni fra di loro, perché naturalmente quando si arriva e si vedono queste opere, sono delle opere che sono state fatte da un artista e messe nel bosco, i bambini chiedono e di conseguenza quando chiedono sono incuriositi e gli si deve spiegare cosa è stata appunto la guerra o cosa rappresentano queste statue e queste immagini. E avete fatto un lavoro incredibile, però io non voglio anticipare niente, voglio che i nostri amici guardano. Guardate che sentiero, il sentiero del silenzio di Gaglio. Dove sei lo Rocco? Rocco! Dov'è là? Benvenuta Jesus. Dov'è là? Bene te? Bene. Dennis, benvenuta a Campomuletto. Dove siamo qua? Al rifugio Campomuletto. Ma dai, Sì. ma ascoltami, qua si mangia anche? Certo. Si beve? Certo. Io sono venuta qua perché Denis mi ha detto che avete qua praticamente un sentiero molto molto conosciuto. Che sentiero è? Abbiamo il Sentiero del Silenzio, che ci sono 10 installazioni in mezzo al bosco in memoria della guerra. Ah, proprio un sentiero dedicato in memoria della guerra. Ma andiamo a vedere l'entrata di questo sentiero, vedere. Ma ascoltami, e vengono tantissime persone di tutte le parti per questo sentiero qua, proprio dedicato Alla guerra. E non è la classica trincea o bomba, ma è tutte delle installazioni in acciaio cortè, legno e pietra che simboleggiano la guerra. Ascolta, e qua è praticamente chi viene a trovarvi, questa è praticamente la partenza del sentiero del silenzio, la porta della memoria. È tutto praticamente il rifugio al centro, si fa un percorso che dura un'oretta e si rispunta sul parcheggio. Allora il sentiero parte e se è super segnato, giusto? Sì, diamo anche sempre la cartina prima di partire, così uno ha la cartina con le spiegazioni delle piccole, una breve spiegazione di tutte le opere
e la cartina, così è impossibile perdersi. Praticamente questo sentiero, da quando ho visto, è stato studiato proprio apposta per raccontare in modo quasi artistico quella che è stata la Grande Guerra nell'altopiano, no? Sì, voleva essere una cosa differente dalla classica trincea, bomba o forte, una cosa molto più artistica. Sì, ho visto, ci fa anche riflettere perché, ma guarda qua. Qui ci sono 50 elmetti italiani e 50 elmetti austro-ungarici, con al centro 4 teschi. Sì, perché se tu guardi sono tutti elmetti, gli unici centrali, no, sono dei teschi. I teschi sono uguali, non puoi distinguere se quello sei italiano, quello è austriaco o qual è. Qui sì, ma perché viene dato dall'uomo? L'uomo decide di darti la differenza fra me e te, no? Alla fin fine poi il teschio è quello, cioè siamo tutti uguali. L'unico grande male che deve essere combattuto non è un gruppo di persone o un altro, quanto piuttosto la paura e l'odio che continuano a radicarsi nel cuore degli uomini. Dunque, gli elmetti sono diversi, ma alla fine il teschio è uguale sia per gli austro-ungarici che per gli italiani. Questa è l'unica parte di trincea che è stata recuperata e conservata. Ah, ma al tempo si mettevano qua? Era una feritoia dove si metteva un cecchino o una mitragliatrice per sparare. E invece lì adesso cosa sono queste? Sì, arriviamo a un'altra postazione del Sentiero del Silenzio. Questa è denominata gli uomini mutilati, lo si capisce bene dalle forme, no? Si vedono, sono degli uomini a cui mancano dei pezzi. È una cosa un po' macabra, ma alla fin fine nella prima guerra mondiale era consuetudine, no? Si vede proprio. E a terra abbiamo i pezzi di queste persone mutilate. Praticamente stiamo camminando, Denis, dentro... Qui siamo in trincea, esatto. Dentro la trincea stiamo Come hai camminando. notato, questa è una trincea storica, proprio... I soldati della prima guerra, da quello che so, rimanevano tutti accostati. Quando era il momento dell'assalto, no, qui arrivavano, andavano su e andavano all'assalto. Mamma carissima, perdona se non ti ho scritto troppo e credi che ti ho sempre pensato. Oggi ti ho spedito il baule con le robe mie. Darai a Gianni le scarpe e gli abiti neri ed i colli e il cappello. Per me conserverai tenendoli come tu sai tenere te, quegli abiti militari e il palettò. Contavo fare una scappata, ma non mi è riuscito e probabilmente non mi riuscirà più. Sto benissimo e mi auguro che te e il babbo possiate stare con me. Mando anche come valori assicurati l'orologio d'oro e i bottoni, 2 medagliette pure d'oro e un necessaire. E poi nel baule troverai parecchi libri che ti prego non bruciare. Sta tranquilla, salutami il babbo e digli che vorrei poterlo aiutare molto di più, ma non lo posso fare. Ti bacio con tanto affetto e con tanta ammirazione, orgoglioso di avere una sì bella, buona e santa mamma come sei tu. Arrivate alle mani. E cosa? Simboleggiano la rinascita, la voglia di rinascere dalla guerra, dai bruttori della guerra, dai dolori che porta la guerra. Infatti alcune portano dei fiori, alcune portano delle lettere in mano. Sono opere, queste sono in bronzo, sì. Sono state incastrate dentro sul terreno e... Del legno che simboleggia l'oppressione della guerra, la sofferenza e tutto. E dentro c'è una colomba scolpita sul marmo. La pace. Che scappa, vuole scappare alla sua estate.
Cari amici, quello che abbiamo appena visto è il Sentiero del Silenzio di Galio sull'altopiano di Asiago. Meraviglioso, Denis. Sì, è veramente una cosa che ti fa pensare e ti fa appunto fa lavorare la mente. Abbiamo visto delle installazioni che lasciano qualcosa. Le mani stesse, se tu guardi, quando salgono fanno un'impressione, e quelle sono veramente, danno il significato, escono dalla terra, non hanno figure, sono mani italiane, austriache, come ho detto prima, di qualsiasi soldato che ha combattuto nella Grande Guerra, e nelle mani hanno delle lettere mai spedite, hanno dei fiori mai consegnati a casa, e dunque sono un qualcosa che è rimasto insoluto, non è stato portato a termine, e lì nella morte sono rimasti tutti uguali, sono le mani di tutti quanti e le lettere di tutti quanti i soldati che hanno combattuto in altopiano. E questo ci fa tantissimo riflettere. Questi posti comunque sono tutti lì da visitare, perché... I nostri sono tutti da visitare. Vi invito naturalmente a venire a trovarci a Galio e nell'altopiano. Portate i vostri bambini, portate le vostre famiglie, perché c'è natura, c'è tradizione, c'è storia. Ci siamo anche noi abitanti. A proposito di bambini, io vedo che il mio bambino si sta divertendo tantissimo anche lui in questi giri nel Veneto, perché lui si diverte tantissimo. Denis, che dirti, io ti ringrazio tantissimo della tua visita e spero di ospitarti ancora Diversamente Veneto, di parlarne ancora dell'altopiano. Jesus, io e noi dell'altopiano ringraziamo te per darci questa opportunità, e ben venga, la prossima volta ci siamo. Io saluto tutti quanti in Piazza Italia, che spero che ci stiano guardando in tantissimo. Cari amici, siamo arrivati alla fine, già il tempo qua corre veloce. Io voglio ricordarvi, visto che parliamo di bambini, a tutti che c'è il diario di Diversamente Veneto, il diario per le mamme, che magari qualcuno pensa che dentro è un libro. No, è un diario scolastico di 12 mesi a tutti gli effetti, ma dentro ci sono dei contenuti straordinari che faranno i nostri bambini scoprire il Veneto in un modo magico, così come l'ho visto io. E a proposito, Denis, di modo magico, oggi i miei amici li voglio lasciare in un modo speciale. Vuoi vedere come? Cari amici, vediamo. Io vi saluto e vi lascio con questa favola, che così sapete un po' di quello che c'è dentro il diario. Vi saluto e ci vediamo alla prossima, ciao! Dimmi, Anthony. Mi racconti una storia del Veneto? Da qua? E che storia vuoi, Anthony? Quella della regina Venezia. Ah, la storia della regina Venezia. Ah, va bene. Allora, facciamo così. Chiudi gli occhi e entriamo in una favola. La regina Venezia. Il primo guardiano che incontrai nel mio cammino fu una bellissima regina di nome Venezia. Era così incantevole che le persone venivano da tutto il mondo per ammirarla. Il suo castello era circondato dall'acqua e per raggiungerlo bisognava farsi trasportare da strane barche chiamate gondola. È stato così romantico salire a bordo di queste barchette e perdermi in mezzo ai canali d'acqua e poi scendere e perdermi nuovamente sulle sue vie, che da quelle parti si chiamavano cali. Venezia una volta era anche molto forte, il suo regno era noto come la Serenissima. Questa repubblica era così maestosa e grande che il suo potere era arrivato fino alle isole greche, raggiungendo il Mediterraneo orientale. Oggi la regina Venezia governa su tutto il magico mondo del Veneto, con giustizia ed equità. È molto conosciuta per la sua piazza principale che porta il nome del suo santo protettore, San Marco. Se andate a trovarla, potrete attraversare i ponti che collegano la sua città e ammirare i canali grandi. Vi consiglio poi di visitare la Fenice, uno tra i teatri più belli e ricchi di storia di tutta Italia. E se per caso siete di passaggio da quelle parti, a febbraio o marzo, portate con voi una grande maschera e festeggiate coi veneziani il loro magnifico carnevale. Se invece fate come me e andate in autunno o primavera, nel vostro zainetto non potranno mancare i stivali di gomma, perché la regina Venezia a volte ha un po' problemi con l'acqua alta. Hai visto, Anthony? Questa e tantissime altre favole i nostri amici potranno trovare qua nel diario di Diversamente Veneto.